La serenata, un'antica tradizione popolare siciliana in cui un giovane innamorato si reca sotto la finestra della propria amata per dedicarle canzoni d'amore, continua a mantenere vive le sue radici nell'Agrigentino. Nella maggior parte dei casi teatro di questo romantico spettacolo è proprio il centro storico. Nonostante all'apparenza esso possa sembrare luogo di puro degrado e abbandono, nasconde in realtà un forte cuore pulsante che si manifesta con il brio dei suoi abitanti sempre pronti a far festa. Infatti, dopo che Uzzito innamorato ha terminato di cantare in ginocchio Nicuzza, aiutato da un gruppo musicale, sono proprio amici, parenti e vicini di casa a dare quel che noi siciliani chiamiamo l'augurio, mantenendo viva la festa, ballando attorno ai timidi fidanzati e incoraggiandoli a scambiarsi qualche tenero bacio. Eventi simili sono rari all'infuori di questa città, che vede volare via tanti giovani, i quali probabilmente sperano un giorno di poter tornare nella solare Agrigento e poter continuare a mantenere vive queste antiche tradizioni, pura essenza dell'essere siciliano. Non resta che fare tanti auguri ai futuri sposi Rosy e Gabriele, protagonisti della prima di tante serenate della stagione d'amore siciliana, l'estate.